Bella ragazzi, urgente, questi track count che vedete sono fake Il primo e il secondo sono veri, ma gli altri sono fake ragazzi Vi lascio nello schermo i miei veri profili Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo su GTA 5 Online, allora in un nuovo Deadrun Se mi sentite strano sono un po' raffreddato, però fa niente dai Qui abbiamo un Donald Trump, dobbiamo arare i suini Allora, dove stanno questi zingari? Allora, allora vediamo un po' Facciamo cadere, ah sono lì sono E ditelo prima no, mamma mia Sui, mamma mia Se te becco Questi qua sono dei zingari forti eh Mamma mia Vedo un suino Occhio, occhio Mamma mia Mamma mia Oh, beccato eh Mi dovrebbe dare l'assistita se lo uccido qualcun altro Non sbuga più nessuno Ok, è caduto Dai sui, sbuga fuori Mamma mia Oh, oh, oh Ecco l'hanno fatta fuori Bravi ai compagni Allora, qui siamo al limite Qui c'è sta uno ragazzi Ziti tutti Lo sta percorrendo Occhio Occhio Uccisione assistita Perfetto Allora Vediamo Se vengono altre persone Levateve Levateve Mamma mia Ragazzi Lo fanno apposta Quanto è una manca Solo una persona Perfetto Aspettate Sì Che temiri Mannaggia Allora Occhio Che sbuga da qua Penso Oppure da qui Mamma mia Si mettono davanti Che lo fanno apposta Ragazzi Gli sparo a caso Oh, oh Mamma mia Sbuga fuori Questa è mia Questa è mia Questa è mia Uccisione assistita Vabbè Round vincitore Prossimo round Ok ragazzi Eccoci qua Con il secondo round Allora Cerchiamo di non morire subito Di fare un fail Perché poi Quitto Allora Innanzitutto Andiamo Cauti Ci possono Ampassare da qui Sì Mamma mia Sui Che te fa il potere qua Che te fa il potere qua Mamma mia Ma che te fa il potere qua Sui Mamma mia Oh Oh Scappa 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 Perché poi Se ci beccano Mamma mia Quanto mencavolo Quanto mencavolo Allora Allora Andiamo di qua Ok Inizia la parte Parkour Allora Andiamo Facciamo queste come Capriolide Oh Andiamo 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 Perfetto Allora Lasciamo un po' di tempo Qui Ok Pensiamo che io Che sto a D Perfetto Vai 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 Ok Dobbiamo prendere Labati Che colore Prendiamo raga Ne prendiamo una Arancione Arancione Dai Prendiamo Una moto Arancione Grandissimo Donald Trump Che fa Il potere del suino Comunque Facciamo Attenzione Qui c'è un Parkour Mamma mia Ok Ok Comunque Vai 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 Dovemo andare Come Dei treni Ok Andate Vetrollo Sui vai Mamma mia Allora Vai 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 Uh Mamma mia Vi fate Prendere Una spavente Così Regalo Allora Qui Bisogna Prendere Una bella Rincorsa Allora Uh Ok Ok Mamma mia Vai Vai Ok Perfetto Uh Sali Mamma mia Rega E che è oggi E che è oggi Uh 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 Mamma mia Rega E che è oggi E che è Uh Che c'è Che c'è Uh No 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 Io ritorno indietro Rega No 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 Mamma mia Mamma mia Mi stanno a beccare Mi stanno a beccare Mi stanno a beccare Uh Occhio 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 Ok Siamo al sicuro Dai che siamo al sicuro Ora non più Un po' di vita Non c'è Ok Perfetto Ok Vai di qua Vai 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 Ok Qui siamo al sicuro Spero Perfetto Ok Vai di qua Dai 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 Ok Quanti vivi ancora Solo Un compagno E io Uh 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 E mo E mo Devo andare qui Uh Giù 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 Mamma mia Rega E mo E mo Siamo arrivati alle armi Rega E mo Sono cavoli per loro E mo Sono cavoli per loro Però Ci possono ammazzare Quindi Stiamo attenti Perché Come Da come vedete Ci stanno ancora Cecchinando Allora Prendiamo una moto Ok Vai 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 Perfetto E Volevate Guardate che faccio Guardate che faccio Vedete che faccio Che vi faccio Rega Allora Delle persone lì Come te permetti Su Come vi permettete Come vi permettete Non è morto E mo Uh Ho il cecchino Però Rega Loro Non se lo aspettano Che Ho il cecchino Asui Nooo Sto qua Mi ha ucciso Nooo Rega Grandissimo Al compagno E dai E così Partita Vincitore Il dito medio Alla squadra Avversaria Comunque ragazzi Se vi è piaciuto Il video Lasciate un bel pollicione In su Iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Così vi vengono Le notifiche Dei video Appena Ne esce uno nuovo E niente ragazzi Che vi devo dire Iscrivetevi Condividete E noi ci vediamo Alla prossima Bella